Ecco è Narciso. Molto tempo fa venne al mondo un bellissimo bambino che fu chiamato Narciso. Nessuno aveva mai visto un bimbo più bello. Narciso crescendo diventò un bel giovane. Le sue gambe erano forti e dritte, i boccoli cadevano sulla sua fronte candida e i suoi occhi brillavano come due stelle. Ogni fanciulla della terra era follemente innamorata di Narciso. Ma poiché tutti lo ammiravano per la sua bellezza, Narciso divenne vanituso e arrogante. Snobbava i suoi compagni di gioco e non ascoltava le loro suppliche per unirsi ai loro giochi. Il suo cuore era freddo e non vi abitava né odio né amore. Nella foresta viveva una bellissima ninfa di nome Eco. La bella Eco aveva una strana caratteristica. Parlava solo imitando le parole di altre persone. E anche lei, come Narciso, non si era mai innamorata, anche se aveva molti pretendenti. Un giorno, mentre Narciso vagava da solo nel bosco senza sentieri, Eco fece capolino da dietro un albero. Ammirò la sua bellezza e, mentre lo guardava, se ne innamorò perdutamente. Furtivamente seguì le sue orme e più volte cercò di chiamarlo con parole affettuose, ma non riusciva a parlare perché lei non possedeva una voce tutta sua. Narciso udì il rumore di alcuni rami che si rompevano e gridò. C'è qualcuno qui? E Eco rispose a bassa voce. C'è qualcuno qui? Narciso, stupito guardandosi attorno e non vedendo nessuno, esclamò. Vieni a me! E Eco ancora una volta rispose. Vieni a me! Poi corse tra gli alberi e cercò di gettargli le braccia al collo, ma Narciso fuggì attraverso la foresta gridando. Vai via! Vai via! Morirò prima di dirti ti amo! E Eco rispose tristemente. Ti amo! E sentendosi respinta, decise di fuggire verso le montagne per non essere mai più vista. Ancora oggi la sua voce vive in grotte solitarie e tra le montagne, e le parole degli uomini ripete da lontano. Quando Narciso fuggì da Eco, arrivò ad un lago di color argento. Qui Narciso si avvicinò alla sorgente per bere. Guardò nell'acqua come se fosse uno specchio, e si vide riflesso. Lui non sapeva che era la sua immagine, ma pensava che fosse l'immagine di una ninfa che viveva nel lago. Guardò i suoi due occhi come stelle, le graziose dita sottili, l'ammasso di riccioli, il rossore sulle guance e il collo d'avorio. E mentre guardava il suo cuore freddo diventò caldo, e l'amore per quella bella immagine riflessa aumentò e riempì la sua anima. Infilò le braccia nell'acqua, e si sforzò di toccare l'immagine sul collo, ma questa fuggì via. Dopo un po', l'immagine tornò, e Narciso cercò di baciarla, ma ancora una volta l'immagine rifiutò il suo amore, e per tutto il giorno e tutta la notte stette lì, senza cibo e bevande, continuando a guardare in acqua. Poi si alzò e disse, perché sei scappata via da me? Quando sorrido, tu sorridi ricambiandomi. Quando ti porgo le mie braccia, fai la stessa cosa. Quando cerco di baciarti, ti prepari a baciarmi a tua volta, solo per poi sparire. Narciso rimase lì per giorni senza mangiare o dormire, guardando il proprio riflesso, e sentendosi follemente innamorato, fino a quando decise che non ne poteva più, e decise che doveva stare con la sua amata. Così si alzò, allungò le sue braccia, e si gettò nel lago. Narciso non fu mai più visto, ma proprio nel luogo in cui si era gettato in acqua, crebbe un bel fiore bianco, il più bel fiore che si fosse mai visto, chiamato Narciso. Fine. Bene.